mese il Veneto è passato dal secondo al primo posto in Italia per aumento dei prezzi dell'energia, raggiungendo a giugno il più 12,6% rispetto a febbraio. La preoccupazione delle imprese artigiane. Autonomia, dopo il Senato approvate anche alla Camera le preintese con il Veneto, soddisfazione del presidente Stefani in Parlamento, opposizioni sulle barricate. Ancora una volta i comuni virtuosi penalizzati, l'ira del presidente Anci dopo che i bandi statali su periferie e sport hanno visto arrivare briciole o zero risorse ai progetti delle amministrazioni venete. Ammontano a oltre 100.000 euro i danni per la tromba d'aria che ha colpito il litorale di Sottomarina. La Camera di Commercio di Venezia mette a disposizione fondi per aiutare gli stabilimenti balneari. Aveva travolto il passeggino con un bimbo di 1 anno ed era scappato a quasi 2 settimane dall'incidente. Un 48enne padovano rintracciato e denunciato, il piccolo salvo per miracolo. A Treviso l'abbraccio tra il papà di Elena Miglioranza e la dottoressa Silvia Orazio, che ha prestato il primo soccorso alla 16enne ciclista veneziana dopo lo schianto in gara. La giovanissima si è svegliata dal coma. Anfetamine e droga sintetica dall'alto potenziale stimolante, doppio blitz dei carabinieri contro lo spaccio nel Feltrino, 2 arresti, 3 denunce, tra gli indagati anche un veterinario trevigiano. L'ambasciatore USA Fertitta da Venezia è salpato verso Trieste col suo yacht, ma prima una tappa a Bibbione per portare la figlia al Luna Park. Nel saluto alla laguna l'incontro con la stampa. Lo spettacolo dei fuochi pirotecnici in bacino di San Marco, la festa sulle barche e lungo le rive. Dopo il grande successo di ascolti con la nostra diretta, tutto il meglio della notte del Redentore, sabato dalle 21 su Antenna 3. Buonasera, ben trovati, eccoci con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali e dunque partiamo dal dato che emerge sui costi dell'energia, perché in appena un mese il Veneto è passato dal secondo al primo posto in Italia per aumento dei costi, dei prezzi, raggiungendo a giugno il più 12,6% rispetto a febbraio, e naturalmente dal mondo produttivo, dalle imprese, c'è grande preoccupazione. Peggio del Trentino e del Friuli Venezia Giulia, che solo un mese fa erano in testa alla classifica nazionale del caro energia. A giugno il Veneto è al primo posto per incremento dei prezzi di elettricità e gas, registrando un più 12,6%, il dato più elevato d'Italia e ben oltre la media nazionale. A rilevare questo triste primato l'elaborazione di Confartigianato sui dati Istat, che fotografa gli effetti delle tensioni geopolitiche internazionali sul costo dell'energia. Il sistema produttivo della nostra regione, caratterizzato da piccole e medie imprese artigiane, è il più esposto alle tensioni dei mercati internazionali. Pochi punti percentuali, ma che rappresentano quello sforzo che le imprese devono fare per mantenere la loro competitività. Quindi devono andare ad erodere quello che sono i loro guadagni per poter continuare a lavorare e a far vivere le famiglie della loro impresa, ma anche quello che è l'economia nostra veneta. Nei primi mesi della crisi di Hormuz il prezzo dell'importazione di petrolio, greggio e gas naturale è aumentato del 38,4%, mentre la bolletta energetica nazionale è salita del 41% rispetto al trimestre precedente. Purtroppo la situazione del Golfo e quindi aver ricominciato la guerra nello stretto di Hormuz ha portato ad aumenti ulteriori e quindi a costi per le nostre imprese, nostre piccole e medie imprese, che rappresentano un treno importante per l'economia veneta, e quindi questo va purtroppo ad aggravare, portando le nostre imprese a essere in difficoltà per quello che riguarda la competitività, i costi dell'impresa, ma soprattutto quello che sono i margini alle nostre piccole imprese. Ovviamente l'aumento dei costi di produzione si riflette sui prezzi finali e rischia di frenare gli investimenti, così come la produttività delle aziende. Questa situazione pone ulteriormente in difficoltà il nostro Paese e quindi fortunatamente quello che è avvenuto è che la Regione Veneto, nella figura del nostro assessore Massimo Bitonci, è andato a rafforzare i fondi di garanzia con 10 milioni. Il tema quindi energia e gas da un lato e credito dall'altro sono i due temi che dovremmo d'ora in poi cercare di lavorare per migliorare e poter far continuare a vivere le nostre imprese per quello che è il loro futuro in questa situazione molto difficile.
Nel primo trimestre del 2026, rileva sempre Confartigianato, i prestiti alle piccole imprese venete sono scesi del 5,5% rispetto allo stesso periodo del 2025, confermando un calo che prosegue dal 2022. Autonomia, dopo il Senato approvate anche alla Camera le preintese con il Veneto, soddisfazione da parte del Presidente della Regione Stefani, in Parlamento opposizioni invece sulle barricate. Via libera anche dalla Camera dei Deputati all'intesa preliminare per l'autonomia del Veneto dopo l'approvazione nei giorni scorsi da parte del Senato. 161 voti favorevoli e 109 contrari. Per chi parla di giornata storica c'è chi bolla la riforma come una presa in giro. Da Venezia il presidente del Veneto Alberto Stefani esulta per quello che definisce passo importante nel rispetto della volontà dei veneti. Qualcuno ha preferito proporre un ricorso contro questa grande riforma. Io, da Presidente della Regione del Veneto, preferisco assumermi le responsabilità davanti ai miei cittadini, avere un Paese più moderno, efficiente e responsabile. E proprio per questo, questa battaglia la porteremo fino in fondo. Protezione civile, professioni, previdenza complementare e integrativa, tutela della salute, coordinamento della finanza pubblica. Queste le materie interessate dalla preintesa, cui seguirà ora il confronto diretto con le regioni. Alla Camera contrapposizione netta su quella che il ministro Roberto Calderoli definisce battaglia storica della Lega e sua personale ragione di vita. È un mandato forte e chiaro per noi che rappresentiamo il popolo veneto. E parlo appositamente di popolo veneto perché, e il referendum dimostra anche questo, noi non siamo solo economia. Noi in Veneto siamo storia, tanta storia. Siamo cultura, siamo tradizione, siamo lingua, siamo bandiera e siamo tanto, tanto cuore. Gianangelo Boff, ex leghista, la ritiene una riforma priva di contenuto, ma i vannacciani la votano comunque. È il rispetto per la democrazia. Noi qui stiamo parlando di preintese fra le regioni e lo Stato, fra le regioni e il governo, fra i governatori democraticamente eletti dai cittadini direttamente, con i consiglieri regionali eletti con le preferenze direttamente dai cittadini, e per il rispetto che è dovuto alla democrazia e ai territori, Futuro Nazionale vota favorevole. Strali dai banchi delle opposizioni contro l'autonomia, accusata ancora una volta di spaccare l'Italia. Perché sul principio di sussidiarietà previsto dalla Costituzione credo che siamo tutti d'accordo, ma ci sono 1000 modi per implementare questo principio e probabilmente il più sbagliato di tutti è proprio la legge Calderoli. È una leva assolutamente pericolosa per la destabilizzazione del Paese. Non può essere concepita come uno strumento per soddisfare rivendicazioni territoriali senza una verifica rigorosa, trasparente, comprensibile dell'interesse e dell'equilibrio generale del Paese. È uno scempio politico che condanna a morte il Mezzogiorno e tutte le aree più fragili del Paese. Parlava di palude la Presidente del Consiglio Meloni, la vera palude è quella in cui farà precipitare lei, il Sud e l'Italia intera. La riforma che avrebbe danneggiato il Paese, replica la padovana Elisabetta Gardini, è quella che il PD aveva messo nero su bianco. Il disastro, lo dico tramite lei, Presidente, lo avreste fatto voi. Ancora una volta l'Italia l'avreste rovinata voi. Nel frattempo i comuni del Veneto si trovano nuovamente penalizzati nelle graduatorie per il finanziamento di progetti statali, una situazione che si ripete da mesi e che solleva serie preoccupazioni per lo sviluppo e la sicurezza del territorio. L'attacco del presidente di ANCI Veneto e sindaco di Treviso Mario Conte dopo l'analisi degli esiti di diversi bandi recenti, tra questi Sport e Periferie 2026, finanziamenti per la messa in sicurezza del territorio e il bando per la riqualificazione di aree dismesse. Nel bando, che prevedeva uno stanziamento complessivo di 100 milioni di euro, solo 3 dei 77 progetti finanziati sono stati destinati al Veneto. Una criticità simile si è verificata per i finanziamenti triennali destinati alla messa in sicurezza del territorio, opere idrogeologiche, strade, efficientamento energetico degli edifici. A fronte di 731 progetti presentati da 420 comuni veneti per un valore complessivo di 621 milioni, sono stati finanziati solo 24 progetti per un totale di 15 milioni, pari ad appena il 2,4%.
4% del richiesto. Le province di Treviso e Venezia in particolare non hanno avuto alcun finanziamento. Una penalizzazione inaccettabile, ha tuonato Conte, pur comprendendo la necessità di sostenere le aree più svantaggiate del Paese. Non possiamo accettare che la virtuosità amministrativa e la capacità progettuale dei nostri enti locali vengano sistematicamente ignorate. Andiamo alla cronaca di queste ore. Il maltempo, la tromba d'aria che ha colpito il litorale di Sottomarina ha causato danni per 100.000 euro. La Camera di Commercio di Venezia ha messo a disposizione dei fondi per aiutare gli stabilimenti balneari colpiti. 100.000 euro di danni, un conto ancora approssimativo ma che restituisce la dimensione della devastazione causata dal passaggio, durato pochissimi minuti, della tromba d'aria che ha investito la costa di Sottomarina. Erano circa le 20:30 quando in acqua ha cominciato a formarsi il vortice causato dal mescolamento di correnti fredde e calde. Salita fino al cielo, la tromba d'aria ha continuato a camminare sulla costa portando con sé lettini, ombrelloni, cabine e qualsiasi cosa trovasse nel suo percorso. Essere maggiormente colpito il bagno Perla e il bagno Clodia. Alle 21, passata la paura, tutti gli operatori erano già al lavoro per ridare forma alla spiaggia ed essere pronta così ad accogliere i bagnanti. Questa mattina le capanne, ieri sera ombrelloni e lettini, sono stati bravissimi e volevo ringraziare anche gli stabilimenti di tutto il litorale perché subito si sono informati, hanno chiamato per sentire se avevamo anche bisogno di una mano. Io pensavo veramente alle condizioni che si potesse trovare poi lo stabilimento balneare, tant'è che i danni ci sono stati ingenti. Era prevista l'allerta gialla, quindi non abbiamo neanche attivato il COC, l'avevamo attivato con l'allerta arancione di qualche giorno fa, però purtroppo le immagini sono state veramente immagini paurose. Momenti veramente terrificanti, immagino che se fosse stato in mezzo alla gente sarebbe successo qualcosa di molto molto più grave, feriti sicuramente, non voglio pensare ad altro. Fortunatamente non c'era nessuno, era in mezzo alle capanne, era un orario in cui non c'era più nessuno, per cui è andata bene. Una forza, quella del vento, che ha spazzato via le cabine, facendone arrivare alcune fino all'ingresso del supermercato lontano circa 200 metri. Danni alle coperture dei parcheggi e ad alcune auto. La Camera di Commercio di Venezia che mi ha contattato mi ha detto che metteranno a disposizione una somma da dividere verso gli stabilimenti balneari, diciamo, a favore loro, insomma, di quelli che hanno subito maggiormente i danni. Molte le immagini dei minuti concitati in cui la tromba d'aria ha colpito il litorale, in molte si vedevano persone che continuavano a riprendere con il telefono il fenomeno atmosferico che si stava avvicinando sempre di più. Dal sindaco su questo un appello alla sicurezza. Ci sono stati sdraio, lettini, ombrelloni e anche la cabina che sono stati lanciati a 200-300 metri di distanza. Quindi capite bene che se vi becca una cabina di queste, anche se è in legno, che cade da 70-80 metri di altezza, ti arriva veloce addosso, rischi veramente di farti male e rischi anche la tua vita. Quindi mettetevi in salvo, mettetevi al sicuro e poi fate tutte le riprese che volete, però prima pensate alla vostra vita. L'altro fronte del maltempo di queste ore è Longarone, con una violenta quanto inedita grandinata che si è abbattuta sulla zona industriale e nella frazione di Igne. Un evento così violento è difficile ricordarlo, pur andando a ritroso nel tempo. Erano le 4:30 del pomeriggio quando le nubi si sono fatte scurissime sopra l'abitato di Longarone. Prima il vento forte, poi la pioggia e la grandina. Impressionante. Era appena passato un temporale, poi il cielo si era rasserenato e a quel punto lì si è richiuso e quindi è arrivata questa grandinata che su Longarone, devo dire la sincera verità, io non ho ricordi perché poi c'è un clima abbastanza secco. Di solito Belluno, Ponte nelle Alpi sono più soggetti a temporali e a questi fenomeni. Invece questa volta ci ha colpito, ma soprattutto ha colpito tutte le vetture che erano in zona industriale, quelle diciamo così che non erano protette. Le aree maggiormente colpite sono state la zona industriale di Longarone e la frazione di Igne.
Adesso stiamo valutando di chiedere emergenza, di capire quale strada percorrere per venire incontro anche alle esigenze di alcune aziende, le quali hanno sospeso alcune anche la produzione, e ovviamente veicoli e anche altro. I danni, come si può immaginare, sono ingenti. A farne le spese sono state soprattutto le auto bombardate da noci di ghiaccio che hanno lasciato segni evidenti sulle carrozzerie e in qualche caso bucato i lunotti posteriori. Abbiamo fatto un po' di sopralluoghi anche con la mia squadra operai, abbiamo visto ci sono anche delle piccole frenette in alcune zone di montagna che stiamo cercando di sistemare, che insomma non sono state particolarmente gravi, però quello che adesso è da capire è proprio di sincerarsi nei confronti delle nostre aziende quali sono appunto i danni che hanno subito, perché alcune sono state allagate, insomma è stata veramente una bomba d'acqua terribile e che quindi deve farci un po' anche riflettere in prospettiva futura, perché i cambiamenti climatici comporteranno nei prossimi anni proprio fenomeni e situazioni che in passato non si erano mai verificate. In serata violenti acquazzoni hanno colpito il capoluogo e la Valbelluna, fortunatamente senza conseguenze. Cambiamo pagina. I risarcimenti ai risparmiatori dell'ex Popolare di Vicenza e di Veneto Banca riaperti i termini dal 28 luglio. Riapertura Fondo Indennizzo Risparmiatori. È stato ufficializzato oggi nel portale Consap la riapertura del portale per quei 10.700 risparmiatori che avevano sbagliato in tutto o in parte la domanda e non avevano preso l'indennizzo. Patrizio Miatello dell'Associazione Zelino Terzo da Onara, il Movimento Risparmiatori Traditi con Milena Zaggia, Adusbef con Fulvio Cavallari e il Comitato Tasca Mia Risveglio Conti Dormienti con Andreina Schiavon annunciano la riapertura dei termini pochi minuti dopo la pubblicazione sui canali istituzionali Consap. Sono interessati 10.733 risparmiatori dell'ex Popolare di Vicenza e Veneto Banco. Sul piatto ci sono 80 milioni di euro nel triennio 2026-2028 stanziati dal Ministero dell'Economia. Dal 28 luglio prossimo sarà possibile inserire le domande. Ci saranno 120 giorni per inserire le domande e siamo a disposizione per quei risparmiatori che hanno bisogno. Sono serviti alcuni giorni, ma alla fine la polizia locale è riuscita a rintracciare e denunciare il pirata della strada che con la sua auto aveva travolto un passeggino a Padova. È stato denunciato per omissione di soccorso un 48enne di Ponte San Nicolò che ha colpito con la sua auto il passeggino di una famiglia che stava attraversando la strada in via Volturno a Padova. Il bimbo di 1 anno, che si trovava a bordo del passeggino, è rimasto leggermente ferito, mentre l'uomo, dopo essersi fermato per pochi istanti, è risalito in auto e si è allontanato senza prestare assistenza. Agli agenti della polizia locale sono serviti alcuni giorni, ma alla fine l'uomo è stato identificato. Decisive per le indagini sono state le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona, perché al momento dell'incidente, con i genitori sotto shock, nessuno era riuscito a leggere la targa dell'auto. Convocato dalla polizia locale, l'uomo avrebbe ammesso il suo coinvolgimento e per lui è scattata la denuncia. Il bimbo, ferito, è stato giudicato guaribile in 5 giorni. Il risveglio di Elena Miglioranza all'ospedale dopo la grave caduta in bici a Bavaria di Nervesa della Battaglia porta con sé un momento carico di emozione, l'incontro tra il padre della ragazza e la dottoressa che le ha di fatto salvato la vita, un grazie che diventa il riconoscimento del lavoro di un'intera squadra. È un abbraccio che vale più di 1000 parole, quello tra la dottoressa Silvia Orazio e Andrea Miglioranza, papà di Elena, la sedicenne che domenica è rimasta gravemente ferita nella caduta durante una gara ciclistica a Bavaria di Nervesa della Battaglia. Dopo giorni di apprensione, la giovane è stata finalmente estubata nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale Cafoncello. Scusate un attimo, ma no, è stato molto emozionante. Niente, non so neanche cosa dire essenzialmente, perché adesso sì, io l'ho lasciato domenica che è partita per quella gara. Scusate. L'ultima cosa che immaginavo era di
di vederla qui in ospedale ed oggi vederla sveglia che con fatica diceva le sue prime parole. Un passo avanti. Un risveglio reso possibile proprio grazie al pronto intervento dell'anestesista del 118, che quel giorno non era in servizio, ma non appena sentito da casa il suono dell'ambulanza ha capito che qualcosa non andava, non ci ha pensato 2 volte ed è corso sul posto assieme al marito infermiere. Non sono un'eroina, ho fatto il mio dovere, dice. La catena del soccorso ha funzionato alla perfezione. Chi era lì ha detto bene, che era non rispondeva. Quindi dall'altra parte hanno capito subito che un trauma che non risponde è grave e quindi è stata mandata l'automedica di Montebelluna, l'ambulanza di Montebelluna, l'elisoccorso di Treviso. Da soli non si va da nessuna parte, io da solo non avrei fatto nulla se alle spalle non ci fosse stato tutto questo percorso. I miei colleghi dell'elisoccorso che sono arrivati mi hanno aperto lo zaino, mi hanno detto di cosa hai bisogno. È un lavoro di squadra e i cittadini, e questo è il bello, fanno parte di questa squadra. Fin da subito papà Andrea ha espresso il desiderio di poter ringraziare quella che lei definisce un angelo. Io la vedo come l'angelo nella diciamo casualità, trovare una persona così competente nelle vicinanze, non so, forse c'era qualcuno lassù. Un ringraziamento che la dottoressa Orazio allarga a tutti coloro che quel giorno hanno contribuito a salvare la vita di Elena e lancia per questo un messaggio. Che il loro ruolo non è un ruolo marginale in un evento come un incidente, ma anche come un arresto cardiaco. Quando qualcuno sta male, accorgersi di quello che sta succedendo, chiamare subito i soccorsi, dire bene quello che succede, no? Non inveire come fanno a volte contro l'operatore pensando che le domande facciano perdere tempo. Le domande sono importanti per capire quanto grave è la situazione e chi mandare. Anfetamine e droga sintetica, doppio blitz dei carabinieri contro lo spaccio nel Feltrino. C'è anche un veterinario trevigiano nell'elenco degli indagati dalla Procura di Belluno al termine del doppio blitz dei carabinieri della compagnia di Feltre che hanno stretto la morsa sullo spaccio di droga sintetica e tradizionale nel territorio. Sotto sequestro preoccupanti quantitativi di anfetamine, hashish e MDPV, una potente droga sintetica dagli effetti altamente stimolanti e con un elevato potenziale di dipendenza frequente nei circuiti del chemsex per potenziare l'esperienza sessuale. L'attività dei militari ha portato all'arresto di 2 giovani trevigiani sorpresi al Parco del Piave a Feniar di Setteville mentre confezionavano dosi di anfetamina all'interno di un'auto. La perquisizione nelle loro abitazioni ha consentito di recuperare e sequestrare altra droga sintetica, hashish e tutto l'occorrente per preparare le dosi destinate allo spaccio. Diversa la posizione del veterinario. Secondo gli investigatori il professionista sarebbe il proprietario dell'auto utilizzata per trasportare la droga destinata ad un acquirente nel Feltrino. Nella sua abitazione, nel suo studio, perquisiti con il supporto dei carabinieri del NAS, sono stati sequestrati ulteriori quantitativi di stupefacente, bilancini di precisione e materiale per il confezionamento. Il veterinario e le 2 persone a bordo dell'auto, un uomo residente nel Trevigiano e una cittadina brasiliana domiciliata nel Lecchese in ottemperante a un decreto di espulsione emesso a fine giugno dal questore di Venezia, sono stati deferiti tutti in stato di libertà alla Procura di Belluno. Allarmante il sequestro dei quantitativi di MDPV che può comportare rischi devastanti, da gravi psicosi ad attacchi di panico acuti a cui si sommano complicanze come infarto, convulsioni e collasso cardiocircolatorio. Un fenomeno che gli investigatori stanno monitorando con crescente attenzione e che conferma come anche il bellunese non sia immune dal traffico delle nuove sostanze sintetiche. L'ambasciatore americano Fertitta da Venezia è salpato verso Trieste con il suo yacht da 117 metri, prima una tappa a Bibbione per portare la figlia al Luna Park. Cosa voglio dire delle proteste contro di me? Congratulazioni, vivete in un paese libero dove protestare è lecito. So che protestavano perché non gli piaceva il mio yacht bianco. Commenta così la rabbia delle centinaia di manifestanti contro il suo arrivo in laguna, i 117 metri di lusso sfrenato ormeggiato lungo riva Sette Martiri, il diplomatico nonché magnate italo-statunitense Fertitta,
che al riguardo conclude dicendo: non me ne preoccupo, sono stato qui per 5 giorni e la protesta è durata una ventina di minuti. L'ambasciatore americano Tilman Fertitta apre le porte del suo yacht alla stampa e lo fa prima di lasciare Venezia, indicendo una conferenza stampa. Donald Trump è un leader davvero speciale, scherza sempre, specie con la stampa, è carismatico, lo potrete riscontrare anche voi se avrete l'opportunità di conoscerlo. Fertitta risponde a tutte le domande che gli vengono poste dal ponte del suo blindatissimo Boardwalk, il mega yacht da $500 milioni, liquidando i dubbi sulle recenti frizioni tra Washington e Roma. I rapporti con Giorgia Meloni e l'Italia non sono cambiati. Nonostante si possano avere anche opinioni diverse, i rapporti tra i due paesi restano solidissimi. E dopo l'intervista, la nostra personale visita ai 6 ponti della Boardwalk, dopo essere saliti a bordo rigorosamente scalzi, in cima ben 2 gli eliporti, rispettivamente a prua e a poppa, con l'elicottero principale modello Airbus H130 con registrazione personalizzata N252TF, le lettere finali rappresentanti le sue iniziali Tilman Fertitta. Quindi le fighting chair, le sedie per la pesca cosiddetta da combattimento, ovvero d'altura. E ancora, ai diversi piani, le piscine, di cui una jacuzzi e una vasca con acqua calda. Divani, divanetti, poltroncine e un lusso davvero abbaccinante. Una sala cinema, 10 camere da letto, 4 chef, di cui un italiano, 2 inglesi e un americano, uno staff a bordo di 40 persone. Il mega yacht ha salutato Venezia per Trieste, altra tappa del tour celebrativo per i 250 anni dell'indipendenza americana. Il saluto di Fertitta alla città e alla stampa. Ringrazio tutti voi della stampa per avermi dedicato del tempo prima del mio incontro con gli ospiti che mi stanno aspettando. Lo spettacolo dei fuochi pirotecnici in bacino di San Marco, la festa sulle barche lungo le rive, tutto il meglio della notte del Redentore. Dopo il grande successo di sabato scorso e la diretta record di ascolti su Antenna 3, torna a grande richiesta sulla nostra emittente sabato alle 21 con uno speciale che ne ripercorrerà i momenti più belli. Grazie alle immagini e alle voci raccolte dai nostri inviati rivivremo un evento che ha portato a Venezia oltre 100.000 persone e tenuto incollati 550.000 davanti alla TV. Parliamo naturalmente di voi telespettatori. Emozioni, tradizioni e festa con il meglio della notte famosissima sabato dalle 21 su Antenna 3. È tutto per questa edizione, noi ci fermiamo qui, adesso le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci.